i campioni d'italia bacigalupo ballarin aldo ballarin dino buongiorni castigliano fadini gabetto grava grezar loic maroso martelli il nostro capitano valentino mazzola menti operto ossola rigamonti schubert dirigenti e tecnici civaleri egri erbstein livsley agnisetta cortina giornalisti casalbore cavallero tosatti equipaggio meroni d'inca bianciardi pangrazi buon aiuti donna a questi nostri fratelli o padre il riposo donna noi di imitarne le gesta aiutaci a essere degni della loro capacità umana e accoglili nel tuo paradiso te lo chiediamo per cristo nostro signore l'eterno riposo donna a loro un signore splenda ad essi la luce perpetua riposino in patria terminale dove annunque si Grazie.